Ok, verso 1.21 Cecilia, azione. Ho preso di stupore alla mia guida mi così, come capo che mi cuore sempre cola, dove più si convita. E quella, come madre, che soccorre subito al video, parido e amero con la sua voce, che al suo bene dispone mi dice. Non sai tu che tu sei cielo, e non sai tu che il cielo è tutto santo, e ciò che ci si va dienda buon zero. Come parte bene, tas mutato il canto. E io ridendo, bo pensa lo poi, poccia che il grido ta mosso potanto. Nel quai sentesso avete i prieri suoi, già ti sarebbe nota la vendetta che tu vedrai inanti che tu muoi. La spada di qua su, notaria, infletta, ne cade, ma che pare di colui, che divendo o temendo l'aspetta. Ma riporti ti, o mai, in peso autun, che sei illustri spiriti vedrai. Sei, come io dico, l'aspetto redù. Come a lei piacque, gli occhi ritornai, e fidicento sperrulli che insieme, più s'appelifan con mutuellai. Io stava come quei, che se deprime. La punta del tizio è non s'attenta di domandare, sì, di troppo si teme, e la maggiore e più lupulenta di quelle margherite innanzi fessi, per far di sé la mia voglia contenta. Codrendo a lei utile, se tu vedessi come io la carità che tra noi alte, di tuoi concetti sarebbero espressi. Ma perché tu, aspettando, montate all'alto fine, io ti farò risposta, puoi al pensiero, da che sì ti riguarda. Quel monte a cui casino, è nella costa, fu frequentato già in su la cima, dalla gente ingannata e mal disposta, e quel so io che su vi potrai prima. Lo nome di colui che te la accuse, la felità che tanto ci sopprima, e tanta gracia sopra me le luce, che io di trassi le file circunstanti, da l'empio corto che il mondo seduce. Questi altri fuori, tutti contemplanti, uomini fuori, accessi di quel caudo, che fa nascere i fiori e frutti santi. Chi è Macari, chi è Romonaude, chi sono i frati miei che dentro hai chiostri. Fermami piedi, entenero il corso aude. E io allì, al fatto che ti mostri mezzo, parlando, è la buona sentienza. Che io vecchio e noto in tutti li audo vostri. Così, ma dilattata, mia fidanza. Come, sol fa la rosa quando aperta. Tanto ti viene, fantella di posanza. Però ti piego, e tu, padre, macetta, si io posso prendere tanta glace, che io ti vecchio, con immagine scovetta. Onde li, frate, il tuo autodizio, si adempiera in su'ultima stella, ove si adempion tutti li altri el mio. Ivi è perfetta, matura e impera. Ciascuna disianza, in quella sola, è ogni parte, là, ove sempre era. Perché non è in loco, è non simpola. È nostra scala, che infine ad essa vacca, onde così dal viso ti simpola. Infine, sulla vita ipratiaca, Jacobe, progetta la superna parte, quando li apprave, l'angeli si capa. Ma, per salirla, mon nessun di parte, da terra in piedi, e la regola mia, di massa, è per danno delle carte. Le mura, che sovieno, esse patia, fatte sono speronche, e le coccole, sacca, non viene di farina via. Ma grave usura, tanto non si pone, contro la piace di Dio, quando quel frutto, che fa il cuore da monachi, si fona. Che, quantunque, la chiesa guarda, tutto è della gente, che per Dio dimanda. Non di paranghi, né d'altro più brutto. La carne, di mortali, è tanto blanda, che Dio non basta buon cominciamento, dal nasce, dalla voce, al fa la gianna. Pier cominciò, sans oro e sans argento, e io con orazione e con digiuno, e Francesco unilmente il suo convento. E se guardi il principio di ciascuno, possa riguardi là dove è trascorso, tu vedrai del bianco fatto bruno. Veramente, Jordan? La dolce donna dietro, allora, li pinze, con un suo cenno, su per quella scala. La dolce donna dietro, si, suavitù, la mia natura in sé. Nemmai qua ciù, dove si monta e cala naturalmente. Un sì, il ratto morto, che quaglia si potesse ammirare. Sì, io torno in me, lettore, a quel divolto trionfo. Per lo qual, quello, io piango spesso le mie peccata, il petto mi percorso. Tu non avresti in tanto trado, con nessuna poca vita, in quanto il figlio segno, che segue il caldo, e tu dentro, adesso. O gloriose stelle, il lume premio di gran vertu, dal quale io riconosco tutto, qualche si sia, il mio ingegno. Con voi nasceva e s'escondeva vosso, quelli che padre e donne in morta orbita. Quando io senti di prima l'aere tosco, e poi, quando mi fu gratia la città d'entrare nell'alta rotta che vi gira, la vostra regione mi fu sottita. A voi, divoltamente, ora sospira l'anima mia, che acquista virtute, o passo forte che a sé la tira. Tu sei si presso all'ultima salute, comincio a piacerti, che tu devi aver le luci tue chiare e acute. E però, prima che tu piutti in lei, mi mira in giù, e vedi quanto mondo sotto lì piede già essertite. Sì che il tuo cuore, quantunque cuore, giocando, si appresenti alla turba trionfante, che vienta, vienta questa etera quando. Oviso ritornare per tutte quante, le certez è, e vedi questo proprio. Quattro io solicito suoi vicendie. E quel consiglio per migliore a voi. Poattro meno, e chi è attrapezza, chi amassi potenzialmente il proprio. Lidi la filia di la donna vicenda, senza dell'ombra che mi fuccazione, perché già la credetti rara e densa. L'aspetto del buon atto, il perione, quindi sostegni e vivi con Simone, cieca e vicino a lui, Maya e Dione. Quindi ma padre il penetrera il gioco, tra padre e l'obbligo e quindi di dichiaro, invadiare il pano di loro. E tutti esser pieni si dimostrano, quando sono grandi e quando sono veloci, e come sono indistante i pali. La uola che ci fa tanto veloci, oggetto mio che con gli entendi gemeni, tutta mappata da cuori e le fucce. La uola che ci fa tanto veloci e le fucce. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.